A sera di Capodanno, la sera di Capodanno. A sera di Capodanno, puntualmente, tutta la famiglia a casa di papà ci riunivamo e con cuor contento tutti insieme ci mettevano a mangiare. Erano belle quelle tempi là, e creature con tavolino apparecchiate, tra una morzellata si mettevano a pazziare, facendo assai più allegra la serata. A mamma piaceva assai vedere la famiglia riunita tutti insieme allegramente, perciò non ne era manca nessuno figlio a quel solenne e raro appuntamento. Appena scoccava mezzanotte, papà mi guardava rinda all'occhio e mentre in mezzo alla via sparavano i botte, noi annanzi a Dio ci mettevano in ginocchio. Era un momento più importante che la sera. Papà leggeva qualche verso della scrittura, poi riuniti ci mettevano in preghiera e pregavamo per l'anno venturo. Poi quei tempi là è rimasta solo la nostalgia. Mamma e papà ormai non ci stanno più. E io, quelle parole di sta poesia, e voglio pensare felice con Gesù. E visto che non ci stanno più mamma e papà, quando arriva a mezzanotte che stasera, similmente come faceva papà, ci va chi annanzi a Dio con una preghiera. E le dico: Dio mio e mio Signore, a questo nuovo anno dalla tua benedizione, fa che io possa servire te con tutto il cuore e dammi la forza in dei momenti di afflizione. Io spero in te per questo nuovo anno, in te che sei il solo e unico Dio, e quando le prove giungeranno, le tue promesse daranno forza al cuore mio.